Sì, non hai ancora vinto, Barbie! Oh, Summer, ma non sono contenta per questo! È solo che io adoro questo tipo di serate! Amici favolosi, cibo e divertimento! Ti dispiace tirare i dadi, Barbie? Qui facciamo notte! Sbaglia! Grandioso! Adesso sì che ha vinto! Adesso raccalgo tutto! Caspita, siamo veramente negate! Mi sa che abbiamo esaurito tutti i giochi esistenti! Aspettate, mi è rimasto ancora un gioco meraviglioso in camera mia! Io faccio coppia con Barbie! Non puoi farlo! Io mi sono riservato questo ruolo per tutta la serata! E per sempre! Oh, Cam! Scommetto che non ti sei riservato il ruolo di compagno recupera giochi! Ah, no! Ryan! Per questo ascensore stiamo superando la portata massima di una bambola! Allora ci converrà a restare vicini vicini! Oh, no! Si è bloccato! Qui deve pur esserci un gioco da fare! Ci deve essere! Una bella sciarada? C'è un bottone per la musica, uno per i coni gelato e uno per il trucco, però... Neanche uno per i guasti! Chissà perché! Moriremo! Moriremo! Rilassati, Ryan! Gli altri si accorgeranno della nostra assenza e verranno subito a salvarci! 18 parole! Vendita di capi in saldo al centro di Malibu ma non ci sono gli stivali del tuo numero! Giusto! Un altro punto per noi! Come pensi che riesca a farlo? Dai, carica, Raquel! Facciamoci sotto! Tacchi alti! Ma non è così che si gioca! Tu devi mimare quello che c'è scritto! Solo che io gioco così! Arriveremo! Di certo! Ultime! Non importa! Tocca a noi! Quattro parole! Stai alzando le quattro dita? È il massimo che posso fare! Ho le dita non perfettamente articolate! Siamo spazzati! Morirò senza aver vissuto la vita! Senza aver confessato quanto io ami! Me stesso! Io amo te stesso! Io ti amo! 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 Pretendo una compagna di gioco che segua le regole! E io una con le dita articolate! Nessuno vuole giocare a tennis! Non se ne parla! Devo dire che il ritardo di Barbie è tremendamente sospetto! State tutti zitti! Sentite? Barbie! Tono acuto! Direi che è Ryan! Barbie! Il mio eroe! Ehi, che ne sarà di me? Una parola! Bagno? Indovinato! Torno subito! Ciao, Kel! Raquel! Superiamo la portata di una bambola! Oh no! Si è bloccato! Oh sì, si è bloccato! No! No! Come in! iantly!